Benvenuti nell'ultimo episodio della serie dei colori arcobaleno. Oggi parliamo del viola. Non è il rosso della passione e non è il blu della calma, è qualcosa di più sottile, qualcosa che sta in mezzo, qualcosa di misterioso. Il viola. Chi mi segue da tanto tempo sa benissimo che il viola è il mio colore preferito. Dal punto di vista psicologico, il viola è il colore della trasformazione. È un colore molto particolare perché è quello che sta tra due mondi. Infatti sta in mezzo al rosso e al blu. Il rosso più istintivo, passionale, terreno, e il blu freddo, razionale e spirituale. Il viola li contiene entrambi ed è forse per questo che chi lo guarda sente qualcosa di indefinito, qualcosa che non riesce bene a spiegare. Le ricerche sulla psicologia del colore lo descrivono come il colore dell'intuizione, della creatività, della connessione con qualcosa di più grande di noi. Non stupisce che sia stato per secoli il colore della regalità, del sacro e del mistero. In questo video userò il viola come protagonista in una tecnica bellissima, la Reverse Flower Dip. Quindi con l'acrilico fluido creerò un fiore. Vediamo cosa salta fuori, perché il viola, se glielo permetti, ti sorprende sempre. Vediamo i miei colori. Allora, questa qui è la palette che userò per questa colata a tema viola. Come vedete ho preso solamente un vero e proprio viola, quindi un viola scuro, e ho scelto anche un magenta e un oro per dargli, diciamo, per non renderla proprio troppo oscura, troppo monocromatica, anche se il tema sarebbe quello. Questo, diciamo, non sono sicura di usarlo, vediamo durante, perché io sì, tante volte programmo, poi durante la colata diciamo che l'idea in mente può trasformarsi, quindi vediamo. Principalmente comunque questi saranno i due colori, questo sicuramente sarà quello che userò di più, questi qui saranno un accento. Questo bianco è un attivatore cellulare, quindi lo stesso che ho usato per la colata arancione, solamente l'ho reso un po' più fluido per adattarlo a questa colata qui. Che tecnica userò? La tecnica del Reverse Flower Dip, quindi creeremo un bel fiore. Vi faccio solo vedere quali sono i colori, quindi questo qui è il magenta di Montmartre, il viola invece, un bellissimo viola, è il Winsor Violet di Winsor & Newton. L'oro invece è l'oro di Daler-Rowney Graduate, Gold Emit, molto intenso, veramente bello. Mentre l'attivatore cellulare, come ben sappiamo, è il Amsterdam bianco di titanio. Allora, i colori, questi qui, sono mescolati tutti con il Floetrol europeo, ok? Mentre questo solamente con acqua. Ho preparato anche la base, questa qui è una base nera, che è acrilico con giusto un po' di Fix Up, solo per dargli un po' di consistenza. Potete anche usare solamente acrilico e acqua volendo, ma mettendogli un po' di base, diciamo, lo rendiamo un po' più scorrevole anche sulla tela, visto che non è proprio liquidissimo. E se proprio volete la proporzione qua, più o meno ho messo poco meno di una parte di Fix Up rispetto ad una parte di acrilico, e poi acqua per portarlo alla consistenza. Bene, possiamo partire. Ok, allora siamo pronti. Ho preso una tela 20x20 e ho colorato i bordi di nero, perché nera sarà anche la base che andrò ad usare. Come tool per eseguire questa colata userò uno strumento molto particolare, ossia una coppetta in silicone con delle scanalature. Queste le avete già viste in qualche altro mio video.
dove faccio questa tecnica. Ce ne sono davvero di svariati tipi e con tante scanalature diverse, quindi con più o meno scanalature. Quella che userò io oggi è quella che ne ha 5, quindi creerà 5 petali. Sono delle coppette in silicone che permettono appunto di fare i fiori in maniera pressappoco perfetta. Le trovate facilmente online, hanno un costo molto contenuto, sono in silicone, si lavano molto facilmente, vanno benissimo, io ve le consiglio. Vi metto il link in descrizione così potete acquistare le stesse coppette che uso io per fare lo stesso lavoro. Ok, quindi coppetta con 5 scanalature. Ora vado a stendere la base. Allora, la preparazione di questi colori ve l'ho spiegata. Chi è abbonato al mio canale può vedere la preparazione live, quindi il video della preparazione live è riservato solamente agli abbonati al mio canale. Se siete interessati potete cliccare sul pulsantino degli abbonamenti che trovate sotto al video per vedere quale vantaggio potete ottenere, e se avete piacere di sostenere il mio canale con meno di un caffè al mese potete partecipare. Allora andiamo a stendere la base. Chiaramente il colore della base scusate, lo decidete voi. Il nero è un colore che è perfetto secondo me, anche perché fa risaltare molto il disegno che poi compare sopra, ma ovviamente è una scelta dell'artista. Io finora le sto facendo tutte con la base nera perché a me piace. Allora, stesa, chiaramente andiamo a togliere le bollicine d'aria col pennello. Perché anche se fate riposare il colore, generalmente quando poi andate a manipolarlo con una spatola, olè, le bollicine d'aria tornano. Sono una never ending story. Ok, allora io mi dovrò spostare perché altrimenti vedete solo me e possiamo partire. Allora, ho posizionato la coppetta in silicone più possibilmente al centro e possiamo iniziare allora a versare i colori. Allora, abbiamo detto che il viola sarà il colore dominante, quindi dobbiamo cercare di stare attenti con la quantità di colori che versiamo. Io parto versando un po' di questo attivatore un po' di questo magenta e poi vado col viola che sarà il nostro colore. Un po' di attivatore di nuovo. Oro. Viola. Attivatore. Viola. Attivatore. Viola. E termino con l'attivatore. Qua abbiamo versato secondo me tanto. Ok.
Allora, quello che vado a fare adesso è questo. Creo la forma del petalo. E poi, dove l'ho messo? Con un tovagliolo vado a fare il dip. Allora, diamo una scoppiatina alle bollicine e vediamo così. Allora, appoggio. Operazione da fare delicatamente. E poi unisco prima 2 angoli, poi altri 2 e poi anche così, così, così e oppala, yes. Vedete adesso come inizia a formarsi questa forma, a prendere vita, diciamo, l'attivatore. Il centro così non mi piace. Vediamo se riesco a... Ecco, mio. Bello. Adesso bisogna solo avere un attimino di pazienza che il colore lavori. Vediamo ancora 2 bollicine. Qua è un ok, bene bene. Aspettiamo qualche minuto e poi ve lo faccio vedere nei dettagli. Eccoci qui, il colore, come vi avevo detto, ha lavorato. In teoria si sta ancora muovendo, però non è che cambierà tantissimissimo ancora, spero. L'unica cosa è che di qua, vedete, è sceso perché ho versato in realtà tanto colore. Avrei dovuto fare meno strati per la dimensione della tela che ho usato, però guardate i dettagli che escono con questa tecnica. Guardate che figata, veramente bellissimi. Abbiamo queste venature che danno proprio il... ricordano quasi le ali di una farfalla in realtà, ma direi anche dei petali, quindi un fiore un po', diciamo, di un altro mondo, ma direi molto bello. Una cosa che volevo appunto farvi notare è la prevalenza del colore viola, ma con qualche dettaglio dorato e magenta. Il magenta vi ricordo che l'ho versato solo una volta e solamente all'inizio, e vedete come in realtà, anche se era solamente uno strato esterno, è andato dappertutto. Questo qui è, diciamo, una cosa che bisogna tenere presente. Se volete dare solamente dei dettagli di un colore, dovete versarlo una volta sola all'inizio.
altrimenti prende il sopravvento. Noi volevamo dare, diciamo, la prevalenza al viola, perché questo video è dedicato a questo colore, quindi abbiamo fatto così. Il centro può essere lavorato, volendo, si può fare qualche pistillo, qualche cosa. Io penso che non lo tocco, magari gli do qualche ritocco più avanti a lavoro asciutto, per adesso lo lascio così. Allora, grazie per aver guardato questo video. Come vedete io sono vestita da lavoro perché ho appena finito di fare la colata. Ve la faccio vedere se non mi credete. E poi vi spiego anche il perché. Eccola lì. Questo perché questo video ho dovuto rifarlo perché ho perso, non so come, il file del video del viola fatto precedentemente per questa puntata qui, e quindi l'ho registrata sostanzialmente, se oggi l'ho pubblicata che è giovedì, l'ho registrata ieri, che sarebbe in realtà oggi. Quindi non posso farvi vedere il lavoro asciutto perché è appena fatto, e quindi niente, ve lo farò vedere più avanti nelle storie di Instagram. Il lavoro precedente che ho fatto praticamente era questo qua. È successo purtroppo spesso di registrare video, trasferirli sul computer e poi spariscono. Sono molto metodica, li metto sempre negli stessi posti, ma non si sa come mai non ci sono più. Mistero. Vabbè, non importa, si va avanti, si produce, si fa lo stesso. Grazie per aver guardato questo video, io spero che vi sia piaciuto, che vi abbia ispirati. Se così fosse, fatemelo sapere nei commenti, sono curiosa di sapere che cosa ne pensate di questo colore, se piace anche a voi tanto quanto a me. E se avete mai provato questa tecnica qui, se vi piace, se la farete, fatemi sapere tutto quanto. Io sono felicissima di leggervi, e se avete qualche domanda, sempre nei commenti. Grazie mille, questa serie purtroppo è finita, ma più avanti ne inizieremo un'altra con un altro tema. A proposito, qualcuno di voi, io ho già fatto una scaletta, ma se qualcuno di voi avesse un'idea sul tema della prossima serie, mi faccia sapere anche questo, magari ci faccio un pensierino. Grazie per essere stati qua. Se non l'avete ancora guardato, questo è l'episodio precedente dedicato al colore indaco con una bellissima tecnica Cloud Pour, e come sempre buon pouring a tutti!